Dopo il grande successo del concerto tributo a Franco Califano, nuovo appuntamento d'eccezione all'auditorium del Ciocco di Castelvecchio Pascoli per il Festival Unplugged d'autore. Sul palco sabato 28 novembre alle 21 salirà Massimo Lopez, lo showman diventato celebre con il trio insieme ad Anna Marchesini e Tullio Solenghi e che da qualche anno sta accogliendo molti consensi nelle vesti di cantante. Reduce dal successo della trasmissione tale quale show, Lopez porterà in scena lo spettacolo Sing and Swing, all'insegna della grande musica ma anche dell'allegria, con i musicisti che diventeranno a più riprese delle vere e proprie spalle comiche. Il poliedrico artista marchigiano sarà accompagnato dalla Big Band Jets Company diretta da Gabriele Comeglio, con cui rivisiterà anche il repertorio dei grandi classici di Cole Porter, Tony Bennett e Frank Sinatra, al quale Lopez ha dedicato anche uno spettacolo teatrale dal titolo Ciao Frenchi. Lopez ha già invitato al ciocco tutti i suoi fans toscani tramite la sua pagina Facebook. Rimangono ancora disponibili pochi biglietti, acquistabili tramite internet su Viva Ticket e Booking Show e nei punti vendita accreditati di itinera in Piazzale Verdi a Lucca, all'edicola Poli a Barga e alla Proloco di Castelnuovo Garfagnana. Grazie.